Non so neanche dove cominciare con te Cioè hai capito con chi ha a che fare? Come è brutta? Hai qualche minima idea di chi io sia? Praticamente un pezzo grosso Ah ragazzi è bellissimo Mi segui? Ok, l'erba cresce, gli uccelli volano, il sole sprende e il fratello gli faccio male Sono una forza della natura Se tu venissi allora vengo io se avessi un cazzo di cadavere